oggi sepolta viva, ti era accanto. E tutto sfidava per difenderti nella vita oscura che tu conducevi allora. Ti impongo, in nome di Dio e della legge, ti urlo con quanto fiato in gola di salvare almeno il tuo sangue. Devi rispettare i miei parenti, perché hanno sfamato e accolto come cosa sacra tuo figlio. Non si scorda del Natale. In quel 1927, e sdraiata a terra sul nudo pavimento gelido come il ghiaccio, scrive una lettera a Benito Mussolini. Caro Benito, la neve scende. Il Natale bacia il mio volto lacrimoso, disperato, consumato dai singhiozzi laceranti. Mio figlio, la mia santa, la mia divina creatura, dov'è? Ascolta, Benito, il grido della mia coscienza. Ci siamo amati, appassionatamente adorati. Siamo uniti col vincolo del sangue. E per te io mi dibatto in un mondo di guai. Hai spento la mia bella e robusta giovinezza. Ti perdono solo perché sei il padre di mio figlio. Non fingere, sai. Sai benissimo che le mie facoltà psichiche sono in perfetto ordine, come furono sempre. Mio Dio, come avevano ragione quando mi dicevano di lasciarti, che in tutto eri sospetto. Ma tu mi dicevi di tacere con le tue spiegazioni. Non bisogna attingere dalla menzogna la forza di lottare. Tutti gli uomini non sono imbecilli. E chissà che un giorno tu pure non finisca lacerato più delle tue vittime. Che il cielo ti salvi dal mercato infame che hanno fatto di noi poveri innocenti. Ah, morire senza poter riabbracciare mio figlio. Va là, Duce, che sei un povero uomo. Camerata, offerta da Ida nelle memorie, al momento della sveglia al mattino o all'ora di coricarsi alla sera. Quando arrivano, ecco slacciare le camicie di forza, le corde. Quando vanno, le celle sono zeppe. Un tanfo nauseabondo sale a marcire i polmoni. Di notte, il corridoio è gremito di canti, letti, urla. Se mi occorre un po' d'acqua o di andare al gabinetto, le infermiere non possono aprire perché le suore non vogliono. Piatti sporchi, gamelle luride, mangiare a pugni, bere e lavarsi con acqua sporca. Importante il contenuto, diluito nei mesi del ricovero, del suo dialogo a distanza con Benito Mussolini. Mi sono maritata sotto il regime delle tue dottrine, sotto quel regime che predicavi a piena gola sulle piazze di Milano. E il nodo indissolubile non sarà la sola tua mano che potrà spezzarlo. Hai mancato alle tue promesse di padre, ai tuoi impegni, mi hai oltraggiata con la tua inqualificabile slealtà. Buffone e pista, le tue gesta mi fanno orrore. Le tue criminali leggerezze hanno provocato non solo le sofferenze di mio figlio e mie, ma danni al paese che la storia fin qui non ha mai registrato. La mia anima
è piena di terrore, di angoscia e di disperazione.